Maledetto! Maledetto! Hai fatto uccidere mio figlio che non c'entrava niente! Che risata che hai! Spegniamo tutto, andiamoci a lontano da qui per andare dove? Sono libero! Io sfido Di! Gli do 5 minuti di tempo per fulminare! Per troppi anni in potere sono stato io la mostruosa e inconfessabile contraddizione perpetuare il male per garantire il bene I film possono finire ma il cinema non finisce mai